aveva uno strappato in testa e un unico canino in bocca, mentre ballava su un campo di calcio sotterraneo. Tra i resti risultati lo sporto, rispondendo a uno chiudere, a domande che nessuno poneva. Con uno sguardo sgomento, rivolto verso il cielo, bruciato di cemento. Ti guarda dentro negli occhi, Carmelo e cavalcaglio di Balzante. E ti dice secco, spero di non sperare. Ecco il tuo pensiero, ti guardo soldi, amore, lotto e passione. E ti sorride, come i denti, gialli come il sole, che ne provvediscono labbra e parole. Era il tuo cannoniere, affermato, che dormiva in pace dell'intero Dorado, anche se ripeteva la commissione di malignità per soffrire la cecità. Tutti lo attaccarono in mano destra della macchina, non seduta senza tagliarsi. Aveva la pelle delle braccia placida come al solito fuso. Tutti i ragazzi, non diversi di così, lo trovano da vino perché risolveva ogni problema di vita con un buon consiglio. È morto straziato dal monossido di carbone di una stupa metano, ha lasciato la moglie una roba verde schiarita e dei cumuli di spazzatura grandi come piscine comunali. Quando ero bambino mi ha piaciuto che rinnamorarsi. Bisogna procedere alla lavoratura per ottenere la superficie liscia oppure percorrere una autostrada contro mano in agosto, perché proprio in agosto non l'ho mai capito. Non venire a parlare di amore né di lavoro, non so nemmeno fare un altro presente. Figurati, mi può succedere qualcosa, potrei svegliarmi in un assalto dal rumore del vento spicciolato e trovarmi riempito di cinghiale, chiuso nel paura della sua alfa, cadendo in sogno. Via via piano nella mattina in un lato liquido di metallo. Si taglia le labbra quei denti, e in tutti i sangue piove nel petto a qualche volta. Sarà il suo modo particolare per scrivere in lettere d'amore. E rimango con un comodo danno impressionato, in uno schiaccianoci, a dirti solo che è andato tutto come non avrei voluto. Giuro, è andato proprio tutto come non avrei mai voluto. Niente è difficile per loro, niente meno con sei passi, che vivono quegli alberi sovrapposti, cresciuti in fondo al petto, tra le nuvole verdi maltrattate, di pianerotto di strada. L'angolo aperto di un luogo diventa altissimo mare, quando la luce si taglia in un'altra, nella penisola gelata della tua mano. 10 mesi sono trascorsi, nella catena della tua lato. La quando ne hai fatto per l'ultima volta le dita delle mie mani. 10 lunghe scorrette, separate dal palo di latta, che ancora si deve essere utilizzata. Piccole colonne di mano, corrono come una costata testa e ne cambia lume. Ho scelto 10 colori diversi, e ho chiesto loro di abbandonare la nostra solitudine. Intanto è garantito, tu non aspetti figli, né ti sei accomodata, perché le stelle non cercano di cercarti il calore stroboscopico della luna, né i fiori smettono di gonfiare il tuo prodigioso linguaggio, ed io ti preparo sempre un tuo passaggio, il mio generale di giuntura. Sono un frutto di sangue, a cui è arrivata la colpa del tuo braccio. Ricomincio ancora da te,
un nuovo cuscino d'oro, e la stagione del piano forte pare un movimento di verde dentro di là da scarti del tuo rovato amore, mia fatica infeziosa. I bottoni della tua camicia a contatto con la mia pelle creano quello che tu definisci resurrezione spirituale. Gli esmuovamenti di carne che rendono un misilare di muscolo, un'umida parete rocciosa, dove il cielo scandisce la sua curva rosa, prima di scattare come tagliola sulle palpebre, per scordare il disco di celeste delle tue dita, sommerso dal fiume carsico del nascito che vedi per te. Ho imparato il termine infame e il valore del digiuno. Ho tramutato il sudore in fiore e il fumo in benzina. Ho salato la mia carne come fosse una vela e ho gettato sabbia sopra il pianto. Ho creduto nella pena, nel silenzio, nella domanda lisciante della fame. La pioggia con la coda cromata prende dritta per poi rinfiarsi tutta. È conoscenza di un male così calmo da rimanere trasparente ad ogni mio passaggio. Lampade al sodio guarde sul pavimento della cucina e intorno al mio corpo macchie d'olio che sembrano vermi, gli occhi lucidi come di gioceria e una specie di bitume che si gilla il cielo del Mediterraneo. Mentre parlo, sempre con le braccia tese davanti a me, come per spingere via un corpo assente. Sorelle, la stessa maestria dei grandi giocatori di biliardo, quando dopo aver colpito la palla chiudono gli occhi, come se avessero gustato il primo sorso di un vino pregiato, e non sentono bisogno di abbandonare a nessun sottizio e pilota strano, anche se dubito che i principi ispirati della termodinamica siano racchiusi nell'aria della loro mano. Di tutto ciò che non so, vorrei solo un bimbino. Ora che nelle scuole ho scovato la forma che è restare dal sudore, l'oro già incassato. Carte, mattine, una volta arrivata, e delle posate si muovono nei campi di grano a scopistolare, scintillanti come carte da gioco. Non c'è bisogno di nessun sacrificio, la memoria del sangue qui non ci permette alcuna testa. Ho suonato il campanello di Palermo e mi ha detto che avesse guardato che si pisciava sotto e vedeva bene. Insieme a me la tutta questa mia. Aveva senti appostate l'odio delle vecchie tagliati con i coperti di ghiaccio e il naso consumato. Il corpo di cane era lo spazio dappertutto. Era mancato da molto tempo questa volta. Si spalla dallo stato. Casa, dolce casa, è sicura. La morte si suona ancora. Ho una moglie soldato del primo, tranquilla nel sistema l'ordine pantaloni. Come fosse oro colato che ne pulisce la casa, e il mio bagno non ci potrebbe mangiare. Tutto tira liscio, ci mancherebbe. E chi mi ha posto in casa, preso dalla madre. Era copia della madre. Non troverò mai uno straccio d'uomo,
rimarrà nel nostro appartamento il tutto tutta la sua azzurra. Ma intanto per un po', vino e grappa, cose normali per un uomo normale. Non la prendi dalla testa, io. Mia figlia mi trova fuori dell'obbligo, non riesco a trovare un cazzo di lavoro, è troppo brutto. Ogni tanto per fare qualche soldo, organizzo degli incontri con gli amici a casa mia. Faccio scocchiare quelle buste di teste, gli amici mi lasciano qualcosa in età. C'è una cosa fatta in casa, c'è una bottiglia di bonata. Di qualche moneta lanciata contro le mie donne, che mi tocca raccogliere. Insomma, di più avanti, non ho niente per la testa, no. E la terza via di brividi e di verde. E l'ombra che sulle mie braccia, ad alto volo, si cristallizza e diventa trasparente, imponendo al cielo la luna della terra.